origa origa una notizia bomba dopo circa 30 anni si sono riuniti niente po po di meno che i ricchi e poveri praticamente che succede tutto quest'anno un manager ha tramato nell'ombra ed è riuscito a fare il colpaccio a riunito angela brambati angelo soggio franco gatti erbaffo e marina occhiena e loro torneranno al gran completo al festival de saremo 2020 quindi si preannunciano fuochi e formini veramente dopo arbano e romina gli ricchi e poveri tornano al festival di saremo come ospiti per chi non lo sapesse i ricchi e poveri che hanno fatto una cifra di canzoni orecchiabili si erano diciamo rimasti in treno nel 1981 alla vigilia del festival di sanremo dove dovevano cantare sarà perché ti amo perché marina occhiena pare che aveva litigato un pochetto che ha brunetta angela brambate e quindi se n'era andata via e ha lasciato si può rire a cantare sul parco da soli se vocifera che la reunion doveva già essere fatta tre anni fa circa ma purtroppo al povero franco gatti erbaffo gli è morto il figlio e ci siamo stretti tutti attorno a lui è simpaticissimo erbaffo ed anche un grande e sto convinto che sto ritorno gli farà molto bene così dedicarsi al lavoro lo aiuta a superà pure questo grande dolore e quindi forza cari ricchi e poveri vi volemo bene ci avete fatto divertire e sarta se volete anzi decido io vi faccio qualche assoro qualche assaggino dei canzoni più famosi e penso che vi dispiacere abbastanza della mia interpretazione quindi se volete mettete like ma se non volete mettete pure dislike se secondo voi sono stonato l'ho rovinato le uova nel paniere ai ricchi e poveri allora che confusione sarà perché ti amo è un'emozione che cresce al quinto piano è un'emozione io sono il tuo vicino se te sta bene se no te sderenamo e vola vola si va volevo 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 danze questo apposta la rima che piace a me mamma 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 maria mamma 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 e tu sia mamma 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 maria ciao cori e buon festival di saremo ricchi e poveri a tutti ciao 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 ciao